In questo momento non va tanto tanto bene Se vuoi andare d'accordo con lui devi fare sempre come dice lui Nel momento in cui ti ribelli non va più bene Tutte cose che presi singolarmente sembrano stupidaggini Ma poi nel tempo pesano di tutto questo Bene, Maria, potrai ristare all'infinito Stiamo parlando veramente delle cose stupide E sinceramente non merita neanche tutto questo Non capisce le difficoltà di un'altra persona Pensa solo alle sue Scusate, Maria, ci mancherebbe Però girano pure a me le scatole Ci mancherebbe Ma non è che io sono così santo e di fronte c'è un'altra Ma ti sei cambiato? Sì Se adesso lei molla, Riccardo, a te ti va bene? Sì Ho tutto il diritto di essere sereno Sì Ho tutto il diritto di essere sereno Sì Ho tutto il diritto di essere sereno